grazie questo brindisi faccio di vero cuore a tutti i presenti a tutti coloro che portiamo nel nostro cuore a tutti gli amici e come ha detto Massilia a tutti gli amici ciao carino, andi auguri, andi auguri, andi auguri, andi auguri, andi auguri ragazzi alla amicizia, alla amicizia andiamo, stai a cucina, siete a cucina sei che udino èAnna l'ha detto su vicino, gli amici stai a cucina, andiamo a cucina d'un costano capite nella macchetta andiamo a cucina Luigi Garofalo No, è il video Il videologo Ernesto Auguri, tanti auguri Auguri